Colpo di Toni Colombo Ok, io non trovo partita in vittata a goccia Vittia Water, raga E mi spunta che ne sono su Facebook nei suggerimenti d'amicizia Madonna, quanto è brutto Nooo Non fa così, però Salva la groupesca e metti body shaming Manda io, manda io Metti... Metti... L'oxid body shaming Cazzo, voi Cazzo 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 Cazzo